No Giorgio devi cadere, non può essere che sei là, veramente, no, devi cadere Giorgio No, Viero, non puoi, non è giusto, ma non stavo giocando, dai, chi è scendito da lì? E chi è tutto a prima volta? No, Zanti, ma è un, è, compà Hai presente? Quando tipo, sprechi una cosa Eh? Ma magge, avi, i, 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 posso ritornare Ah ah ah, perché? Non l'inizio, compà, sei un coglione Teleportati Benvenuti ragazzi in questo secondo episodio di Red and Blue Parkour Ciao Scusami, ma episodio, che felice Esatto, è un episodio Ok, forse no Siamo ritornati con il secondo episodio di Red and Blue Parkour, ragazzuoli Eh, il primo episodio vi era piaciuto davvero tanto, abbiamo tipo sfondato i 15.000 like Sì, a voi vi piace quando io bestemmio, vero? Ma io questa volta non bestemmio, così imparate Eh, mi raccomando ragazzi, non siete da me, non risuperiamo i 15.000 pollicioni in su per questo super episodio E per avere un'altra mappa Parkour Challenge in compagnia di Giorgio Frasti Minchia, compà, ma registro con un ritardato mentale, cazzo Eh, minchia, sei proprio disadattato Vero, compà, sono disadattato, così te la pensi Però quando ti vorrei girare la videocamera e registrare il tutorial della gente, non sono disadattato, vero? Nooo, sei bravo, sei molto bravo Ah sì, compà, vero, così te la pensi Sì, a Giorgio non riesce a fare sto coso, porco due Ma come non si riesce? È proprio sempre sotto Come? Come sempre sotto come? Cos burro Minchia, un sasso ne è scioggiato, non mi piace Eh, non mi piace Talla una sì, sei feroce, tanto la cali Non funziona! Porco ziii, sei caduto Minchia, ti auguro il male, cazzo Madonna santa, ti si deve bloccare la porta Ma non mi fai niente, che oggi l'ho lavata Come di capire che a Palermo ci sono le persone indecenti, no? Che si sedano, si sedano sui cofoni delle macchine Si sedano, si sedano Aiuto il pittoso anno qua, fanno fai conti e chissò Minchia, che cazzo hanno, nei cizzi, gli spuntoni, le borchie Ammaccato, compa, proprio Mica ti si è tolta la vernice, no? Ammaccato E compa, mi sa che non si sono seduti O si è seduto Galeazzi, non Andrea Eh, o si hanno ficcato sopra la macchina Che è molto più operabile In questa città non c'è degno di Porco Questa era la reggi per la pol Minchia, mi innervosisco un sacco Non me la dono a toccare, divento pazzo Però, compa, ho già contattato il carrozziere Domani solo a spuntamento alle 18 Ma non sia mai che giri con tre ammacconi Esatto Capo è pur bianca, manco si vede, no? Sì, compa, contro luce si vedono Cioè, dire avanti un sacco Però contro luce io li vedo, Giorgio Ma io sono il primo che quando vedo una macchina La vado a guardare contro luce Così vedo se il proprietario l'ama o meno Sta mappa mi farà venire la tendinite La tendinite? Perché sto sempre... Poco fa, compa, Emily Rattaitoski ha pubblicato una foto Troppo bella, compa, tutto il culo di fuori Mamma mia Coppa, noi stiamo parlando di porno, di macchine, di Dio Ma non riesco a fare sto coso E che c'entra? No, por... Poi non riesco a fare sempre quel salto di merda Minchia, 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 minchia Voglio andarmi a mangiare il Kinder Bueno Perché così... Buonc'avventura Vero? Mmm, io sono a casa Li ho comprati prima mio genitore Allora, intanto ragazzi Continuiamo a ricordare che questo è il mese del lungomare Quindi taggateci nelle foto su Instagram Mi raccomando Nelle foto di voi Nel lungomare o sul lungomare Con la vostra ragazza Con vostra madre Con vostra sorella Con vostro padre Tagghi, sto e cornuto Stiamo andando alla pari Ah, non si Pezzi in merda Che c'è fai, cacca, cornuto Ah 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 No Minchia, quel punto è difficilissimo Ma manda il manicomio Tagghi, dove sei, compa? Minchia, guarda, dove sei Ah, sei difficile a questo livello È molto difficile È molto difficile Invece è nato facile Giorgio, io sono in questa parte Ma dove, minchia, bisogna andare? Là Perfetto Come che non cadi ancora? Ah, ma nevi Figli po', guarda No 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 Cadi Figlio di bottana Abbiamo un arco Oh, c'ho un arco incantato io È incantato? Io ce l'ho senza niente Perché io sono di un poveri merda Ah Cos'è, cos'è, cos'è questa cosa? Ah, questo ti fa rimbalzare Nell'alto dei seli Vabbè, questo qui Adesso ci impegnerò Un bel po' di tempo Allora Se prima sto parlando Io sono chiaro Perché devi sapere Che gli slime Mi ho messo Stanno proprio a un caparcazzo Ed the fear Ce l'ho, vero? Che ci fai là? Non ci sto credendo Come hai fatto? Ma come spacchia si fa? Sei caduto? Ragazzi Siete contenti Della vittoria degli stadio Sanremo Ma onestamente Io mi anticipo a te Sala coppola nella minchia Però mia madre Se lo guarda la sera Quindi la pattagliare Onestamente A me mi piaceva Maddalina Ah, Giorgio Io proprio Non riesco proprio A avere lo slancio Di niente No Te devi Te devi Parlare con lo slime Devi dire Ah Facciamo un patto Te Mi dai lo slancio E io Ti do Il pacchio La vita è fatta a scale C'è chi sente E c'è chi sale E i santioni scendono sempre Ma minnissi pure a settembre Falterlin Minchia non capisco niente Sono mio stupido Ahahahah I compa Io piglio slime Ma poi mi chiamano un derra Ma che cosa fai? I chi si cretino Un pa si tutto stupido E stupido Stammi ma Se una patata Aprisse un canale Sarebbe uno youtubero Vedi che le battute Le freddure mi aiutano Ti sto guardando Dovresti cadere fra qualche secondo In teoria Se la legge fisica funziona Pronto? Mita di jumpite Tornare che si sente un po' solo Ah ma adesso ce l'ha la lotta Adesso te la metti nel culo Minchia Giorgio Maria Vai figli Butta Merda figli Tu madre Ma vai cosa? Te che recupero la vita Su come la minchia Porco Ah Scusa Tu hai Pietà Tu madre Sì Ma forse ci sono più round Ci sono Minchia Ma va fangolo Pezzi sbordo Quanto mi dice che morirei Esatto Non lo so Va bene così Giorgio Va bene così Non funziona No Compa hai tutte le frecce addosso Minchia sembri tipo Sbordato di frecce Un arrosticino Compa Devi morire Guarda non mori mai Con sta cosa in armor Figa Sì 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 E vince E vince E vince E vince Ma va fangolo Deve avrà la soddisfazione Di ammazzarti Schifoso Ma va fangolo Ma ti posso fare Quanto cuori hai Oh Porca troia Siamo risponati Comunque ragazzi Per questa breve Ma intensa Mappa parkour Era tutto Ragazzi Arriviamo a 15.000 Mi piace Per questo finale Eria epico Che è il secondo No 15 sono pochi Emo a 18 Arriviamo a 18 A 18 Maggiorenne Maggiorenne Altrimenti andiamo in galera Esatto Bravo Giorgio Questa osservazione Mi è piaciuta Detto questo ragazzi Vi ringrazio per aver seguito Questi due episodi della serie Da Gapetech è tutto E Totta E Luminari Curve